Via Cal, via il calcare con Via Cal. Questo è il grigio opaco del calcare. I rubinetti, le pentole, le cromature, il calcare le invecchia. Per questo c'è Via Cal. Con Via Cal basta una passata e torna subito lo splendore del nuovo. Tutto è come nuovo. Via il calcare con Via Cal. E per l'igiene e lo splendore del water, Mister Verde. Con Mister Verde via macchie, sporco nascosto, perfino la ruggine. Sì, perfino la ruggine. Mister Verde e Via Cal sono prodotti Nelson.